I'm not alone, I'm not alone, I'm not alone, I'm not alone Ciao ragazzi, boom Benvenuti in questo nuovissimo video e oggi vi parleremo delle 10 cose che... Non sapete, no scherzo Che odiamo The winter is coming Sì, è vero Allora Benedetto, qual è la prima cosa che odi? Odio andare a cercare un po' di cibo in frigorifero e trovarlo vuoto Eh ragazzi, lo so, capita a tutti Oddio Ma perché in questa casa non c'aveva niente? Ma che cazzo è? Ma è la gioia Mamma perché non c'è fatti cibo? Io odio l'attore Jamie Lannister del Game of Thrones perché è un gran cazzone Oh sì, è un gran cazzone Ci sono bambini che ci stanno guardando, per favore Ok, scusa, me lo perdoni? Batti le frodo Ok Ma io è stato Io odio quando le persone mi toccano i capelli Io ci impiego delle ore E tu essere efficiente Che mi tocchi i capelli Io ci metto una vita A momenti vado al cesso pure Mentre mi faccio i capelli Tu me li vai pure a toccare Ok? Non si fa Evviva Mamma mia che bello Sì, che bello Sono fi Ma basta, porco, ho due Eh, che c***a Ma di me non si è posso toccar Odio Dovere andare al cesso E trovare il cesso Va No, no No, per favore Che ci stanno al bagno Devo andare al bagno Per favore Aprimi Devo finire al bagno Devo pisciarmi Odio il pesce Che schifo Ma come odio il pesce Te dà intelligenza Te dà fosforo, no? Ma sta zitto Capisci un po' le cose, no? Il pesce c'ha le rische Non tutti i pesci Sì, però mi fa schifo Il pesce Te dà memoria? Te la ricordi sta mano che vola così, no? Allora Te, te, pesce Ma che è sto schifo? Perché il pesce vuole con Gingy? Ma che ti schifo? Ma che fai? Non mi piace il pesce No, mi piace il pesce Che schifo Odio le persone Che cantano ad alta voce E non sanno cantare Tipo Ma che canti ad alta voce? Che fa schifo Tipo Benedetta Si mette a cantare Per tutta stanza Ma si è scritto Per parole Odio Davide No, ma c'è Ma hai visto Davide ieri come si è vestito? No, ma c'è Ma hai visto Davide ieri come si è vestito? Oh santo Dio Mi ricordo Sì, sembrava una femmina Ma Tutto pettinata Tutto carruccia Oh santo Dio Oh santo Dio Oh santo Dio Mi ricordo Sì, sembrava una femmina Ma Sì Tutto pettinata Tutto carruccia Oh santo Dio Odio Benio Io odio Davide Non c'è cosa più falsa di questo Prossima L'idea non sia stato a posto mio Ho delle persone che si credono di essere chissà che e invece non sono nessuno Io sono il migliore di tutti Il più figo di questa stanza secondo me è il cesso Siete Siete giornata Io odio le persone che se la tirano Che problemi ci avete? Buongiorno In modo dei termini mamma Non metti fuori a nessuno Ok? So il costito dei casi Io odio pulire Non mi piace pulire con lo strazzetto in tutto caso Pulisco qua, pulisco qua Pulisco qua, pulisco Ma mica sono femmina dai Ah io su raga non mi ha a vedere Quindi vorresti solo le femmine devono fare Certo Svegli da spiannante A sto poco finalmente Io sorrido eternamente Amo un cancio in mezzo Si avvicina sorridendo Come già si sente Odio le persone che chiamano mentre stai mandando i messaggi su whatsapp Così non sai se mandare il messaggio può rispondere Quindi what the fuck Ma che ca... Ma che ca... E il video di oggi può finire qua Lasciate un bel mi piace Commentate sotto se il video vi è piaciuto Scriveteci qua sotto Quale cosa voi odiate E mi raccomando La cosa più importante è che noi ci vediamo Al prossimo video Ok ragazzi Bella per voi E bella per noi E bella per tutti Ciao Ciao